... ... ... Cinili Cinili a buttarsi dentro senza paura Sabrina Cinili per il 10icani giugno 7 luglio grande esclusiva di Sky Sport gioco a 2 fra Cinili e Sottana Sabrina Cinili, dopo la difesa ... te la butto lì, eccola qua in post basso proprio davanti alla nostra postazione che butta fuori il pallone per Cinili che si fa largo, si protegge anche, ottimazione nell'ex soccatrice di Napoli migliare dal punto di vista fisico la differenza non si è vista sostanzialmente no assolutamente, chiamarla a cambio è quasi tra virgolette offensivo tra lo svantaggio Sabrina Cinili Casterra ottimo il taglio di Cinili pescata benissimo da Caster tra l'altro un canestro ha un 67% da 3 nelle prime due partite quindi ha segnato questa tripla intanto il canestro di Cinili riesce a ricevere Ragusa può attaccare con Cinili palleggio, arresto e tiro perfetto il canestro di Sabrina Cinili sì, nessuna giocatrice di schiena Enby in qualche modo poi ritorna dalla sua playmaker che chiama il gioco spazio per Cinili di nuovo il blocco di Enby palleggio, arresto e tiro assegno e si riparte dalla parità 4-34 due punti per giocare in Eurolega vedo che dopo un primo quarto un po' in sordina adesso hanno dimostrato veramente che i giocatrici che sono Cinili va Armon per Agnese Soli Cinili dalla media il piazzato assegno squadra di Torino vinse con super prestazione di Alice Quarta Ragusa adesso va al tiro da 3 e lo mette con Cinili le nostre squadre preferite portandogli una sfiga leggendaria tra l'altro per cui non diremo assolutamente più niente tranquilli in Sicilia stiamo zizze 2001 è una classe 1980 sono 21 anni di differenza interessante assolutamente così come interessante il canestro le uscite per per Consolini Sol Solini la palla in ala per Cinili che prende il tiro da 2 punti realizza altri 2 punti portando a più Otto Ragusa Formica Caster in angolo per Sabrina Cinili paleggio arresto tiro canestro termina 22 a 10 il Cinili Gianolla Cinili dai 3 punti la mette Sabrina Cinili di Ragusa con Caster 7 secondi Cinili la conclusione dalla media distanza a segno Sabrina Cinili c'è la mia c'è la mia c'è è la mia tua c'è la mia